tra le foglie bagnate si scardina il cuore. Tu da dove arrivi? Dal sud di tutte le cose, arrivi da lì, esplodi e i contorni umani. Occorre smarrirsi tra le foglie strane. Censuro le parole in confluce, ti porgo i sorrisi e la vita d'ombra. Tengo per me i gesti, improbabili, e questo pensiero forte. Te lo dico graziosamente, che voglio il diritto e il rovescio, e non sorridere così, mi porti via la pelle. Sola, nell'ombra di maggio, insonne, nel lungo, dentro questo imprevisto adesso, solo per sentire il fruscio delle tue ali sulla pelle nuda. Mi perdo sul sentiero bianco del muro, mentre aggiungo suono al suono, liquida faccio tardi tra le crepe e nascondo la formula che intreccia piuma a piuma. In un periodo gioco di passi a ritroso sulle labbra di Giove, la carezza di una piuma mi fa eco. Potesse alleggerirsi del petto, giura, non resterebbe a stringersi le braccia per l'istante cariato che spiccica parole impronte, scritte cancellate. Se incontra una riga di freddo, per finire l'estate in piena luna, si affretta di cambiare e può salire, dopo l'occhiata dei visitatori. Pioggia. Qualche volta finita in bocca al giorno e sonnolenta, giro di sangue lento. La nuca sdraiata non esce, non alza la testa, e scrosso lunga di lacca festiva, saltata a mano che si prende la distanza dall'acqua, da un nero incerto punto di partenza. Come altri poeti prima di me, poeti grandi, bravissimi, tra cui Salvo Basso, Borges, Attilio Lolini, ho riscritto le Flessiaste dedicando alla mia figlia. Le Flessiaste fa parte di uno dei libri sapienziali del Vecchio Testamento e parla della vanità del mondo e della vanità del tutto, di tutto. A mia figlia, sotto il sole e la pioggia, nel tramonto e nell'alba, il vento gira e nessuno lo prende. Così l'acqua sfuggente dal fiume a mare. Verrai anche tu, con parole che sembrano d'argento e sono invece vento, anche se scrivi il sogno appena fatto con le mani nel miele. Nessuno resta. Andremo un giorno o l'altro polvere alla polvere, senza distinzione né peso. E ciò che sapevamo, la fatica del bene, la saggezza colata come oro, sparirà da ricordo da altre generazioni. Brugeranno le poesie, le passioni di un tempo, cancellate dall'ultimo fiotto di sangue. Dico, conobbi la dolcezza di un amore, l'amicizia sepolta dall'invidia, prima che gli anni fossero ammucchiati come montagne rossa, su cui il dolore si pianta. A cosa serve ciò che era bello, se tanta pena si prova quando l'abbiamo perduto? Il sole è sempre quello, e la fatica è uguale. Una mano di vento cancella il bene, il male. Ho letto e scritto, conosciuto saggezza e follia, nutrito la mente insaziabile
il corpo che mi pesava, cercato il tempo giusto tra mille più pagine, una riga sull'altra, ho indebolito le ciglia. Ho amato e odiato, a torto e a ragione, provato nostalgia del padre, visto quattro volte l'anno, piangevo con un vitello quando tornavo. La casa era vita di me. Inutilità e insensatezza di tutto questo e altro quando si cresce per sempre. Ho avuto rimorsi e pietà, occhi per vedere ogni cosa e non ho visto altro. Lo scaffale dei libri, così pieno di polvere, la presenza ostinata che il mio dito cancella, l'esistenza che stringe e replica di cesso giro nuovo di sangue nella sedia di figlia e nella mia di madre, adesso è vento, infinito sussurro. Ho avuto paure e incertezze, prese decisioni sbagliate, puntualmente ho pagato a strozzo, non lascerò debiti a chi dopo di me. E penso di io almeno due volte al giorno, tengo in bocca il suo nome, lo impasto con la saliva, deglutisco a digiuno la buona medicina, e così sia. Un tempo fu tempo di nascere, andare da buoni per stante, poi fu tempo di crescere e giocare a nascondersi, ma non poteva durare. Ora è tempo di farsi le ossa da lasciare alla terra. Ovunque il vento alza una tormenta di polvere, il suo abito lungo spazio. E penso a Cristo tradito, capello di corpo e sangue, sento la madre bambina ancora piangere, corona di spine nel mondo, e penso alla poesia che non guarisce dal male. Penso che scrivere sia vanità come un'altra, seppure necessaria. Ma a questo punto del tempo e al posto di parole, ad occhi aperti vi dico che l'alfabeto è finito. Respirando più forte, ogni ora di vita dentro l'acqua corrente, le nostre dita squamano. I nostri occhi guardano la terra nella luce, l'angolo seminascosto è il buio che ci mette spavento. C'era un cuore insaziabile, ora è a posto di pane. Sarà un bene vecchiare, lasciare i desideri per gli altri che verranno. La mia progenie è femmina, dico. Quando sarà forte il mio tempo, coltivati che fuori la memoria di me senza troppo dolore. Ama e spera comunque, solo questo c'è dato, prima che arrivi il vento, una carta di credito nelle mani di Dio.